Gazebo da una parte con il colore verde del Carroccio, gazebo dall'altra sotto le insegne di Giorgia Meloni. Obiettivo spiegare ai cittadini i benefici dell'autonomia. A pensar male si fa peccato, ma spesso si indovina, recita il vecchio adagio. E allora ai più maligni verrà un sospetto di fronte alla campagna estiva di Lega e Fratelli d'Italia, vista la concomitanza singolare. Nello stesso giorno in cui a Jesolo Alberto Stefani lancia l'operazione dei 200 gazebo, i primi nella località di Mare, poi a settembre in tutto il Veneto, Luca De Carlo fa lo stesso a Treviso, annunciando gli incontri con la cittadinanza intanto nella Marca e poi in tutta la regione. E se è vero che i meloniani puntano a spiegare anche le altre riforme del governo, premierato, fisco e giustizia, è altrettanto chiaro che quello con la Lega sembra l'ennesimo sgomitare per attribuirsi i meriti della legge Calderoli, magari pensando alle regionali 2025. De Carlo nicchia, ma non rinuncia alle precisazioni. Mi risulta che facciamo parte della stessa maggioranza, cioè quella maggioranza che ha approvato l'autonomia. Se poi io devo essere sincero del tutto, questa è la maggioranza governo Meloni che ha approvato l'autonomia, perché prima di maggioranze dove c'erano tutti, l'abbiamo già viste e nessuno ha portato a casa il provvedimento. Ma volete mettervi il cappello sopra dell'iniziativa? No, non abbiamo bisogno, lo dicono i fatti. E una stilettata la lancia anche all'alleato di centrodestra che più è sembrato tirare il freno negli ultimi tempi. Oggi tutte le forze devono andare in piazza, anche Forza Italia deve scendere in piazza a spiegare la bontà di quello che abbiamo fatto, perché abbiamo fatto tutto con il governo di centrodestra, lo abbiamo fatto assieme, non l'abbiamo fatto l'uno contro l'altro. Semmai sono gli altri che devono andare in piazza a spiegare perché l'autonomia andava bene prima e non va bene adesso che l'abbiamo fatta noi. Intanto Stefani va avanti per la sua strada, rivendica la primogenitura dei gazebo e dell'autonomia in generale e attacca da PD e 5 Stelle una campagna di disinformazione in piena regola. Ecco perché quelli della Lega non saranno semplici azioni di volantinaggio. Saranno dei punti di incontro con rappresentanti istituzionali, quindi all'interno di queste realtà troveremo anche parlamentari, consiglieri regionali, sindaci, segretari, persone che comunque conoscono il tema dell'autonomia e sono anche a disposizione dei cittadini per informare il più possibile. A rincarare la dose il capogruppo della Lega in regione Alberto Villanova. Il sostegno del PD Veneto e della CGIL al referendum per abrogare la riforma dell'autonomia è una pugnalata alle spalle dei veneti e rilancia: faccio un appello agli iscritti veneti di CGIL e Dem, restituite la vostra tessera, date un segnale alle lontane segreterie romane. Nel frattempo, alla lunga distanza, l'obiettivo del centrodestra pare quello di dare il via a una campagna di non voto nel caso il referendum abrogativo passasse tutte le vidimazioni del caso. Se non si raggiunge il quorum del 50% degli elettori, quindi se chi è contrario al referendum e quindi è a favore dell'autonomia non va a votare, per dirla in maniera molto semplice, il referendum non passa e quindi la legge sull'autonomia resta in vigore. È ovvio che anche da parte nostra serve una mobilitazione importante per spiegare l'utilità dell'autonomia e quindi in questo caso l'ipotesi di non andare a votare. In un referendum abrogativo non andare a votare equivale a votare no, ma questa è tattica. A me interessa la strategia con la quale noi dobbiamo spiegare ai nostri cittadini la bontà di questa riforma e come pensiamo poi di declinarla sui territori.